Io una mezzatagia avrei Firolo, sei una rivelazione, mi pare un frate dell'Uri Poi dovevi dire tutte le cazzette, ero ormai io tacco del tuffello Lasci tua tasa, sei finita tutta? Buona, buona, buona Che ne la senti la musica? E insomma stanotte materva Davide? Non mica l'ho fatto per te Andiamo qua, salanci Ma ho fatto per questa cazzo di banda Vasi? Ma che sei presa una? Mi lanci i mani Io la parte mia ho fatta Adesso tocca a te Mecce Mo' viene il difficile Che vuoi? Compris Grazie Grazie Grazie